E questo è Don Peppe il sogno, a Spopo di Stosso, Daniele, e giriamo il resto, salutami tutti gli amici, e un grande abbraccio da parte mia, e lo saccio che tu, non c'è bisogno che ci sognano, tu fai tutto bene, è tutto ben andato, e un grande abbraccio, speriamo che facetelo un bello weekend, ciao, vi voglio bene a tutti, vi voglio bene, e un grande abbraccio da Giuseppe Straguzzi, sempre un bon man, Don Peppe il sogno!